non ebbe se non raramente i suoi tripudi vibrò sotto la fionda di troppo poche rondini sciamò di poche vespe frusciò di poche vipere tritò i suoi merigi con solo qualche rara e sperduta cicala senza coro si infranse nel frastuono di molto rari fulmini frisse sotto uno o due canicolari scrosci fu parca i profumi dalle sue stillanti resine lo stesso esondò di molta messa traboccò da molti silos questa estate che mi fu data e tolta da aggiungere o da elidere qual è il misterioso calcolo quale